Grazie a Bernard Frio che mi ha nominato per questo poetry challenge. Io ho scelto una poesia, una filastrocca dedicata alla mia città, Bologna, la città delle due torri. Torre Garisenda di Nicola Cinquetti. Tutti che ammirano lei la più bella, alta, elegante e invidiabile snella. Io non ricevo nessun complimento, mai una lode, un gentile commento. Ora mi guardano con compassione, ora mi chiamano quel mozzicone. Forse perché sono appena più storta, forse perché sono appena più corta? Ma si dovrebbe sapere che Dante, che fu un poeta sapiente e sognante, scrisse di me nel suo grande poema, non della torre che svetta suprema. Certo, non disse che sono stupenda, ma nominò solo la Garisenda. Questo dovrebbe capire la gente che mia sorella varrebbe un bel niente se non ci fossi qui sotto io stessa a far da coppia alla principessa. Chi non mi stima non tiene cervello, è solo un povero e sciocco, asinello.